trasmissione chiudiamo con la carrellata degli ospiti con Luigi Gambellini, Patria e Furlane. Il 4 di dicembre ormai si è deciso, si vota per referendum costituzionale. Le indicazioni che voi date ai vostri elettori quali sono? Sì, effettivamente è partita la campagna per il sì da parte di Matteo Renzi e di chi ovviamente lo sostiene. Noi invece siamo partiti con la campagna del no. Il no perché rappresenta, in particolare per la nostra regione, che è una regione a statuto autonomo, un indebolimento politico e anche economico per la nostra gente, per le nostre famiglie, per i nostri giovani e per le nostre aziende. Abbiamo sentito che la Confindustria ha deciso di mandare una lettera a tutti i loro associati e a tutte le aziende in Italia per sollecitare affinché votino per il sì. Noi invece faremo altrettanto nel nostro Friuli per invitare tutti i titolari delle aziende e i loro collaboratori a votare per il no, perché se il sì vincerà, noi riteniamo di no, ma comunque se dovesse accadere, in Friuli le aziende e le persone si troveranno a pagare circa un 30% in più di tasse, ovvero di servizi in meno. Quindi un colpo molto duro, soprattutto per chi come noi confina con l'Austria, con la Slovenia, comunque con i paesi dell'Est, dove l'economia va molto bene e le nostre imprese come sempre soffrono. Senta Gambellini, invece ovviamente è un referendum a misura di Matteo Renzi. Ho fatto la domanda anche a chi l'ha preceduto prima, cioè a Gianluigi Pegolo. In caso di sconfitta Matteo Renzi deve andare a casa oppure c'è l'opzione B, deve rifare un governo ma lui da leader? Allora, io direi che dovrebbe andare a casa comunque, però se è veramente un leader e ha del coraggio dovrebbe affrontare il voto negativo delle persone, farci una pensata e dire forse devo cambiare strada. Questa forse sarebbe la cosa più coraggiosa e più sensata che un capo del governo dovrebbe fare davanti a una decisione contraria rispetto alla sua, da parte del popolo, che poi è il popolo sovrano. Io ringrazio Luigi Gambellini, con lui si chiude qui la primissima parte del